Possiamo dunque abituarci a questa nuova nuanza d'azzurro, a questa voce sconosciuta, al nuovo delle parole antiche ritrovate, ripetute, aspettate, assorbite come acqua di pioggia dopo l'afa del deserto. Possiamo dunque abituarci a sentirci Dea su un altare straniero, con altri fiori, altre luci, altre preghiere, altri miracoli. Miracolosa primavera che stani l'inverno e lo scalzi via, con quelle tue mani di terra e di sangue che torna a fluire, impetuoso il gaio. Grazie a tutti.